Buon ragazzi, oggi si va al lago di Garda, c'è Eldini che ha la casa sul lago, quindi si va, si fa un casino, adesso stanno arrivando i boys a prendermi e top, si parte. Mi farò compagnia durante il viaggio, anzi mi farete compagnia durante il viaggio e andremo giù a Ciodo a fare le stupidate e poi stasera anche sicuro, domani ho un esame, speriamo che vada bene, quindi domani mattina devo partire verso Verona, andare a fare un esame e basta, alla fine probabilmente non vado neanche a fare video ai sacrimonti, quindi vediamo come si evolve e cosa facciamo, top Oh, sono arrivati i boys, ho ho, ciao ciao Buon saluto dell'autosso, sarò andando su a Ciodo, costruente guida Sono ancora in strada, sono le 5, i boys sono così arrivai Adesso qua la nostra cinistrida, vai a Zocchian Questa è la differenzialità, va, i fan, mi la portano qua? No, non la che è, Simone è stato tutto il cassonezzo, va Pianto il carcelotto, qui a Ciodo Verde con le ciavi magiche Qua? Non mi dà la multa? No, no Oh, sono arrivai Basta, basta, basta dormi in te Che spettacolo O sono arrivai in te Oh, teo, mi piace l'autosso veloce Volevo in te Volevo in te Super l'autosso Non lo so, non lo so Non lo so, non lo so Oh, sono arrivai in te l'autosso Se volevi fare la sacca con tutti Sì? Scusami Moria Che fai? Sono arrivai della piscinossa Ma che spettacolo Ah, che è la Stagnossa Ah, che le pappere Guarda qua che bello Volevo che ti parlo a lancio alla coach Coachi Vai per me Pimpongon Sono stato all'autosso marrone Oh, ok Oh Ma va Oh ragazzi Siamo stati in piscina Non è vero Certo E adesso siamo al ristorante a mangiare Perché abbiamo fame Siamo stati alla Lidelona A far Fare spesona Di scusa Quanti ragazzi rimorchio stasera? 5 Sento Poi arriva una fin serata Quanti rimorchi Quanto senza rimorchiare? Nel uomo Facciamo vedere il posto Cino al fiume C'è un caldo C'è un caldo C'è un caldo Algo ne ha detto Più sono stasamo Anche se le mardi Regolare Comunque sono qua Sono tre parcheggiosti Tipo Il Nick Stenco L'ha bevuto Shots Il teolo è qua con il cielo Perché si annoia Sono venuti qua A rinnovare il passaporto Il passaporto Eh che ha scritto Più del passaporto Non ho schizzato Bottoni No Cioè Nick l'ha fatto così Adesso è prenotato Anche il biglietto Per andare a New York C'è il ventura da qua Esatto Bravo E allora adesso Fammi vedere le piantosse E allora Che ne cresce Che poi bosco Non mi cresce Vero Vete l'orto Cioè Di crescita il cemento Le cresce Ora Gastossi S'hai tolti il gelato Senza parte in video Riuscire a tirare fuori il cellulare La scelta Certo Guardi sono i bosni L'ha fatto tipo L'ha fatto tipo Il lagos Guardi De gelato Guarda qua La po' grande qui Nick Buona Sale Buzzo eh Peccato che non l'avevi tolta No no Peccato Guardi Teo Triste Dini che parla Gli alberi Yes Ragazzi Adesso stiamo tornando Perché sono stufi Perché non c'era nessuna festicciola intorno Non c'era nessun pub Non c'era nessun disco Non sapevamo dove andare Tutti i stufi Adesso torniamo a farci il bagno Ciao Mazze Di mezzanotte Un saluto alla Mazze Un saluto a tutti Un saluto a Nick Regolare Tipo Se no Se schianta contro una sparangola Di cooperativa Ma non è vero Ma non è vero Ma non è vero Strain che si fiderà del Davide oggi Perché Perché ha bevuto No? Perché è la l'unica chance E allora Devo guidare io la sua auto E qui dentro Segur nel cognome Segur nel cognome Ma regolare Quindi Che sta Che sta Vamo a fare questo Stuttore Schifoso Certo Ma regolare Ragazzi siamo arrivati Di nuovo Alla casossa Non ci siamo schiantati Miracolo Top G Adesso andiamo Andiamo a farci il bagnosso Il bagnosso della fontana Di notte Fontana? Quindi ho detto bagno di notte So pelone Guarda qua i fulminossi Spaccato 3, 2, 1 Surve Dimmelo anche per me Tu fu di testa? Di me Ragazzi Buongiorno Siamo tutti incognati Andiamo a fare colazione Oggi vado a fare l'esame Ce l'ho alle 2 Quindi partiamo adesso Tipo alle 9 Quasi 8 e mezza Mi portano alla stazione Perché non dormo sotto il ponte E quindi Vado a fare l'esame Ciao boys Eccoci Cambiamo verso Sì Credami 15 minuti 8 e 49 Perfetto Stiamo andando alla stazione Perché non dormo sotto il ponte E quindi Adesso sono in stazione A Verona Adesso vado ora No scherzo Vado in collegio E mi devo prendere la calculatrice Mi sistema un attimo E poi parto Verso l'università Che di due l'esame Anzi Forse mangio Anche in collegio Mangio qualcosa Tanto c'è il vale Adesso Ora che adesso Sono in collegio Mi faccio qualcosa da mangiare E poi parto per andare in uni Poi vado in uni Faccio l'esame Adesso mi faccio un po' di riso In bianco Così mangio qualcosa Oh ragazzi Fatto l'esame Sono tornato Sono qui a mangiare Veloce Oh ragazzi Sono stato in collegio Allora Fare due tre robe Poi Vabbè Non ho approfittato per mangiare qua Adesso Sto tornando dei boys Che Hanno detto che mi vengono a prendere A domigliare Di nuovo Quindi Diretto verso la stazione Top Sono arrivato in stazione Yeah Arrivato a domigliare Adesso aspetto i boys Perché dovrebbero arrivare Tipo i 31 Sono i 24 Quindi Top Timing perfetto Adesso Ci sdreniamo il caos Soste scalazze Guarda che belle Oh oh Poi stai sparando la viola Ancora più bella Vengo il caos E via Ma do la vigilanza La vigilanza No Cazzo Cazzo Ai pedoni No no Mi nesta Uno ordine Mi fa un po' di uomo Mi deve ordinare qua dal Mexico Guarda mi mi sento qua E poi ti ho dato di più Sì o no No Straym l'aveva parcheggiando In sbagliato Era tipo 4 metri Stop stop Il caos Il caos L'ho mai contata Ora che stossi Che è il tipo Non stavo che mettei anche a me Guarda che da lì Oh Oh Famigli un po' più lunghi Perché c'è la sfumatura La sfumatura Ora Sperate che mi siano spenti Oh ragazzi Abbiamo fatto tipo L'ongi rosso Per il lago E adesso sono qua A mangiare il gelatozzo C'è la onza finì Ma Vi stava No Praterlini Siamo tornati Alla residenza Adesso si gioca Blackjack Chi ha? Chi dici? Ho spanto la birra Ho spanto la birra Del nick Qua Sul tavolo Greta rally in mezzo L'ha fatto tipo Un bolo Che era tutto Sarà lì Qua intorno Che da ridersi Oh raga Oggi è l'ultimo giorno Che siamo qua Sono svegliato Prima Sono andato a programmare In mezzo alla spiaggia C'è solo un orario Con i boys E loro sono andati a colazione Intanto Poi Basta Non siamo stupidi Studiare E andiamo a farci il bagnosso Ragazzi Abbiamo appena fatto il bagnosso Abbiamo giocato con la palla Adesso stiamo a prendere il sole Sgroings Una barbetta orrenda Però vada Ci sta Ora che stiamo andando a pranzo Adesso Passate a prendere il sole Fino adesso Andiamo a fare il bagno Prima Dai No Adesso andiamo a pranzo Tipo in un bel posto Dei toldini Quindi Top Eccolo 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 Ecco c'è il ristorante Fratei Eccolo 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 Sto mangiando Non avere Sto ordinando Comunque mi hanno vinto 3€ E lui che l'ha detto Dai che ne ballo Ne euro Oppa 3€ Regolare Adesso Sono a ballarne altri 3 Dai Sarà un bel rima Non sto sempre nel ambiente Comunque mi stai Stiamo tornando Adesso andiamo Ci stiamo andando Sono tipo le 3€ Avevo pena cominciare a mangiare Poi Facendo una parte d'ossa A Tennis Qua zona Cio Andiamo a strada Chiaro Ciao mazze Salute alla mazze Buona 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 ragazzi Siamo arrivati Di nuovo In collegio Nella residenza Nella residenza Sono stossato Poi Mi stavo per incognare O no Col cavolo Adesso Stiamo mettendo tutto a posto Per andare via Qua c'è Il rifornimento di materiali Ho arrivato questo Joinks E porto giù Ste robe In garage Tipo lì davanti all'auto Poi ce la svigniamo Qui a giocare A pallacanestro Sgronkwix Sgronkwix E poi tipo Basta Propriamente un piscina E nella svigno una cosa Che da ridere È caduta giù Una birossa Per colpa del dà Adesso abbiamo rotto un vetro Adesso Andiamo dai boys Che andiamo a giocare a tennis Calcio a tennis Top Io tutti là Dalla piscinossa Balgunia di tontenni Sono sto sabo O fratei E voglio giocare A basket Fratei Ho per due tutte Sono stra scarso Ho fatto perdere la mia squadra Tutte le volte Esatto L'ha vinto sempre Teo Perché non ho mai giocato con me Oh raga V'ho fatto il bagno addosso Sì scusa Adesso Stiamo andando Assolutamente Stiamo tornando Regolare Oh raga Siamo ancora in auto Siamo imballati un po' la fresca Abbiamo perso tutto E basta Adesso andiamo Pave L'extreme che guida Il nostro eroe Si sta portando a casa Ciao Per ramello Sosabola di te Oh no Per farlo regolare la Champions E' so bello Eccoci ragazzi Finito il viaggetto Sono arrivato a casa E altri tutti scaricati Grazie a Strain Che ci ha portati Dappertutto Praticamente Quindi top Stata Una bellissima Alcanza Anche se io Praticamente La metà Sono stato viva Perché avevo un esame Però ci sta Top A che spettacolo Dio Montagnoste Un saluto Ciao Ciao